Cambio dei cavalli! Solo venti minuti! Accomodatevi sul retro della locanda. Prego, signori, scendete! Quanti fratelli e sorelle hai a Limerick Town? Ne ho tanti. Perché? Come si chiamano i tuoi fratelli e le tue sorelle? Si chiamano... Ora da chi dipendono. La tua reputazione è distrutta. La tua prodigalità è una finzione. I soldi arriveranno. Non saranno abbastanza. Farò carriera. Con uno zio giudice come nemico. E una moglie spiantata. E Dio sa quante boccheche dipendono da te, no? Mio caro... Caro amico, tu affonderai e noi affonderemo tutti con te. Riuscirò a mettere... Lo Hampshire Flyer riparte tra cinque minuti. No. No, Jane. Non rinuncerò al mio amore. Tom, io non... Non parlare. Ti chiedo solo di... Tu devi... Devi amarmi, mi ami. Certo. Ma se il nostro amore distruggerà la tua famiglia, finirà per distruggersi. No. Sì. In un lungo, lento declino, fatto di sensi di colpa, vergogna e rimorsi. Prima scelta. È la verità. Fatta di contraddizioni. Sì, ma va presa con un sorriso. O sarà stato tutto falso e noi non ci saremmo mai amati. Ti prego. Addio. Di soli. Sì. Ma state di debito. Di soli.